Emma Watson ha un nuovo amore, si tratta di Chord Overstreet, ex protagonista della fortunata serie televisiva Glee, almeno stando alla notizia pubblicata da Page Six. La scintilla sarebbe scoccata durante il party di Vanity Fair, organizzato la notte degli Oscar. L'attore 29enne e la collega 27enne sono stati visti mentre si allontanavano insieme, ma la tradizionale riservatezza della giovane interprete non renderà semplice l'ufficializzazione della love story. Sì, si stanno vedendo, ha confermato una fonte al portale americano, Emma però vuole che la cosa resti privata e tranquilla. Come sempre, d'altronde, la Watson è sempre riuscita a mantenere riservo sulla sua vita privata e le uniche notizie che la riguardano sul campo affettivo sono spesso arrivate quando le sue relazioni erano già terminate da un pezzo. Non posso parlare del mio ragazzo e poi aspettarmi che le persone non scattino foto mentre sono in giro, aveva dichiarato l'ex star di Harry Potter in una recente intervista. L'ultima love story della Watson è quella vissuta per due anni e terminata poco prima di Natale con William Knight, mentre in precedenza era stata legata all'ex compagno di banco, a Oxford William Adamovic.